Una giornata multidisciplinare di studio, quella di oggi, che vede riuniti intorno a un tavolo tecnico ingegneri ed esperti del settore per parlare di consumo di suolo. Ma cosa si intende esattamente per consumo di suolo? Consumo di suolo vuol dire l'utilizzazione di questo bene prezioso che noi abbiamo, il suolo, il paesaggio che ci circonda, il territorio, in maniera molto spesso superficiale. Non ci rendiamo conto del valore che ha il suolo, sia per la nostra sicurezza, mi riferisco alle frane o agli smottamenti che vengono spesso a causa dell'eccessiva impermeabilizzazione dei suoli, cioè eccessiva costruzione e infrastrutturazione. A proposito di riqualificazione del centro storico, quali, ammesso che ci siano, i progetti sul tavolo di oggi? I progetti ci sono e poi voi sapete che le volontà sono altre, ma noi siamo qui e lavoriamo da anni, da più di 10 anni, la facoltà di architettura, per tentare di collaborare col territorio e cercare e trovare soluzioni. Quale contributo l'INU, ovvero l'Istituto Nazionale di Urbanistica, porta all'incontro di oggi? Per l'INU Agrigento e per la cultura internazionale direi anche Agrigento rappresenta un punto di svolta, perché la grande frana del 66 e tutto quello che ne è derivato in termini di normative urbanistiche, in termini anche di ripensamento culturale, ha generato una forma della città nuova, una città fortemente con fortissime differenze, quindi fortemente simbolica. Ci sono dei luoghi bellissimi, paesaggi incredibilmente meravigliosi, e ci sono, ahimè, anche terribili, non vorrei usare un termine molto forte, ma insomma terribili brutture che rappresentano proprio elementi di assoluta inconciliabilità. Ecco, noi abbiamo bisogno di ripartire e di ripensare noi stessi, di riaffidare le radici al passato, ma senza dimenticare il futuro. Tra i partner dell'iniziativa Consumo di Suolo anche l'Ente Parco di Agrigento, nel caso specifico Casa San Filippo, ospita questo tavolo tecnico. Noi abbiamo avuto in questi giorni, come saprete, grandi riconoscimenti dalla stampa internazionale. La nostra considerazione è che derivano semplicemente dall'aver svolto bene nel tempo il nostro lavoro. Lo vogliamo fare sempre al meglio e queste iniziative ci aiutano. Ci aspettiamo che il convegno ci aiuti a capire modalità di intervento e di reperibilità di risorse e di sostenibilità, appunto, che servono appunto a mantenere questi luoghi.